Guardi l'argù, perché per fare che eravamo, perché no magari mi corriere e loro toccate per chi più giovane, mi ha fatto restare tre, e chi più, perché in generale chi che io pesante più da notte, pare più, e loro partì la hero, e notte la mattina alle 4, e prima fino alle 4 la notte in chiesa, ogni poco andavo a sparare, perché che eravamo. E la mattina con che restare alle 4, mi partì, e quando imparato, perché mi ero girato tutti gli ore, e ci ho portato le cucine, quando ho imparato le cucine, erano tutti in orsaglio, tutti in pila, fino alla posta che in via, che ero tutto in chisaino, perché era stato tutto lì. E dopo mi è partito in via da fare 30 km, andavo a Pogorno, andando giù, mi è passato sul D a te, che era la nuova colonna che andava giù, e quando mi riesce un po' più in giù, mi c'è parlato di chi della fanteria, che lui era più in da notte, e scappava a lui in giù, e mi riesce giù la hera mi riesce giù a Pogorno, e sugli occhi era giù tutti i magazzini, che era giù roba da mangiare, che era giù le botti d'olio, perché era mia, c'erano tutte le botti, era giù lì, e andava con il picchio, le picconate, il vino fuori, e poi la beveva, lui faceva il vino brûlé, perché era giù al succo, era giù di tutto, e galette e tutto, lui ci faceva le sucche, perché dopo te come c'è, quando ce n'è, da me so che mi mangiano qualche, che mi era mica che beveva il vino, nel cognac me l'ho tastato, invece era più che beveva il cognac, perché lo fa male. E quando è stata la notte, verso mezzanotte, l'inizio dell'ufficiale mi ha detto, adesso andavo a dire a tutti che mi hanno partito, per preparare che mi hanno partito, e totalmente fuori, perché mi erano sicuramente chi più giovani, mi andavo a dire ad io, perché siamo noti, che arguma, già sempre, perché c'è stato chi che diceva, o te ne andrà che non te ne irà, e chi l'ha già più visto. Non c'è più incontrato, perché dopo non sono partiti, in giro fa 30 km e andare giù, perché c'era i russi, e la prima volta andare giù, lì e mi fa andare, e mi ha toccato la calma per poco noia, con tutti i lavori che c'era, e dopo mi ha fatto tutta la ritirata è stata lunga, e tutti i giorni, in giro a combattere, per andare in quel paese, perché vedete i russi, ogni paese in giro era da sparare, e poi argu burlaggio ferito, tutte le mie, e ti chiede mie di chi che ti conosceva o se, e perché erano gli sliti con i mui, che erano gli sliti che caricavano tanta roba, ne aveva mangiare sempre gli sliti, per medicinare, la colonna era lunga, era lunga chilometri, la colonna che andava in bre, ma chi come allora che in giro niente, mi fa andare da nas, ogni paese che c'era bisognava combattere, tu andava a vedere, ma da feriti non era sempre. La mattina quando lei ha che un paio dei paesi, che dei paesi, se in banda li viaggia, che non era per tutto morto. Ma c'era più quarta giù qui solo ora, per dire a chi che c'è la mia da lì, è lungato, poi ti mandava poi toccare chi. Da toccare a mia, già, meno mai, o mai da po', perché era mia chi che fa non l'infermiere magari, ma abbiamo cominciato a cercare sempre di stare insieme due o tre di chi che si conosceva. Poi rischiato di morire con chi andava poi all'attacco se chi sparava e ero per mezzo di c'è i colpi, non è mai stato ferito. L'unico che ho detto
non era stupato il fucile me, ma a mo huve appena che era prima andavamo in linea, non era gelato il fucile, poi quindi descargar perché non tenia carregato, quindi descargar se descargar a mia, perché i miei intagni mo capine gut, e dopo pam, sparare, ma allora che questa è una scheda, che cos'è? Una schedulina, né? A me resta e poi mi feriti mi guli che, e pa che. Andate di qua, andate di arrivate case di qua, ma i come che cercava hine, giocato che era la rete, e huri che la horobo i suoi barbaia c'è, men da hindi huler se kaharete zulio. Dopo ciapati tu ver, perché era tu ver che fa andare poi. Invece non ho mai fatto andare poi, che chi la fa me se ero prete. E lui cercava di nascondere in campo di e si cahare dietro, perché te pensa che era i feriti che si caricavano in dislite, e che gelavano da lite, perché poi si prete te me mia, e che te manda loro da destra anche il sistema elettricità. E dopo un quel tempo no, ho incontrato col Domenico, che è pare del Baldino che gli ho, perché lui era reggimentale qua a Porto Urde. Lui non era molto d'accordo, ma dopo che il fratello del Clementino che gli ho, ma dopo che l'ero andato all'ospedale, dopo non ha più ido perché il Giuseppino. E dopo il Domenico si è fatto insieme e si è più spartito. Ma c'è che vai a catu due, no? Almeno e che con che riala era che teneva che riace per good mangiare. Che oltre c'è di porche era di magazzini che era la roba, da mangiare si arrangiava. Con tedesco andava via d'accordo, perché te deta cachorro di lì o che ti sparava, non ti piccava le legnate di mare. Meu, esa kai mi home i caminhos de, o mai promessa cachorro i caminhos de tu ver, o mai ta cachorro aqui outra no que me piace mio dal raccaggiame i pinter dai là con i miei gambe go per yato che jo per vidi bune. Ma che no che chi che attacca qui tu i tu ver che voleva mia. Che era cattivo. E con che riade mandava poi i russi, loro invece gli italiani ci mandavano almeno via da fuori. Non ci mandava mai da fuori, neanche era lui, cercare c'è poi cantù. Da furo, mai provato, ma le mandava fuori la gente, perché non pareva di... Poi la famiglia, tanto, tutte le famiglie indicate. Invece lui ci mandava da fuori. Perché dopo non è proprio insieme con i tedeschi che andava a combattere, non era per noi, i tedeschi erano per lui. Non sono i nostri comandanti, perché mi mettono insieme alla hero e poi la mattina, per chi che eravamo, perché la mattina, per chi partire,